Una domenica mattina di sole a Caposile per la giornata di commemorazione del 95° anniversario della battaglia del Sostizio, in ricordo dei finanzieri caduti in guerra. Dopo la celebrazione della Santa Messa, il corteo ha deposto una corona presso il monumento ai caduti. Qui c'è stato l'alzabandiera accompagnato dall'inno nazionale e poi 2 corone, una di rose e una d'alloro, sono state gettate nell'acqua del fiume. Presenti alla cerimonia anche rappresentanti delle amministrazioni locali per ricordare le vittime del conflitto che ha visto proprio le nostre terre teatro di morte e devastazione. Ricordare per non dimenticare il sacrificio di uomini che hanno creduto nella libertà e nell'amore verso la propria patria. Perché proprio oggi c'è bisogno, come allora, di forza e coraggio per credere in un futuro migliore. Giornata che ha voluto commemorare grandi eroi che hanno dato la propria vita per un ideale e grandi uomini che nel silenzio compiono generose azioni, come la donazione da parte del signor Fortunato Silvano del terreno dove si trova il monumento dedicato ai caduti. Al signor Fortunato l'Associazione Finanzieri d'Italia ha voluto consegnare un diploma di merito proprio in questa giornata.